buongiorno vi ricordate shanghai? pazzesco shanghai vabbè parliamo di questo video che adesso vi faccio vedere ascoltate molto bene lui dice I've been through thick and thin with that one lucky thesaurus that I just as I've been through thick and thin with that one I've been through thick and thin with that one I've been through thick and thin with that one cosa vuol dire through thick and thin? cosa vuol dire through thick and thin? vuol dire se qualcuno sta con te through thick and thin vuol dire che sta con te no matter what non importa cosa succede che siano dei bei momenti o dei cattivi momenti quella persona sta con te non ti lascia she has stuck with me through thick and thin quindi è rimasta con me attraverso momenti belli e attraverso momenti cattivi quindi è sempre rimasta con me she's always been there for me through thick and thin so I can't turn my back on her now ok quindi è sempre stata con me attraverso dei cattivi momenti ed è anche dei buoni momenti adesso non posso girare le spalle in questo momento qua perché lei c'è sempre stata per me adesso non posso andarle contro our company has survived through thick and thin quindi la nostra azienda, la nostra company ha sopravvissuto è andata avanti through thick and thin attraverso dei buoni momenti e attraverso dei cattivi momenti però siamo sempre andati avanti capito? ciao